Ciao a tutti ragazzi, continuano i lavori di manutenzione al Jimny perché quando vado a diritto la macchina tende ad andare a sinistra. Il problema è questo, la ruota rimane frenata, quindi devo revisionare la pinza. Prima di togliere completamente la pinza dei freni conviene allentare lo spurgo e togliere il tubo del freno. Siccome uscirà olio è meglio mettere una bacinella sotto. Per evitare di vuotare completamente l'impianto idraulico ho adottato questo stratagemma utilizzando 2 ritagli di camera d'aria. Ora che ho smontato la pinza dei freni posso andare in magazzino a revisionarla. Adesso toglierò il cilindretto. Per farlo userò l'aria compressa, metterò la pistola in questo foro e spingendo con l'aria uscirà il cilindretto. Prima però conviene stringere un pochino la vite dello spurgo. Usando un pezzetto di camera d'aria bucato eviterò che l'aria esca fuori. Per togliere questo parapolvere bisogna togliere la molla che è dentro. Dopo averlo messo in morsa e dopo averci dato 1 triliardo di martellate sono riuscito a togliere il cilindretto. Adesso resta solamente un o-ring che è qua dentro da togliere. Iniziamo a pulirle. I cilindretti vanno lubrificati utilizzando del grasso al silicone. Utilizzo l'olio dei freni per lubrificare il nuovo o-ring. Conviene mettere la cuffietta parapolvere prima di rimettere il pistoncino al proprio posto.
Ora devo solo spurgare l'impianto frenante. Per fare questa operazione l'ideale è essere in due. Tenendo la valvola di spurgo chiusa, dico a mio padre di pompare sul pedale del freno. Faccio poi tenere premuto il pedale del freno e apro la valvola. Dopo che è uscito un po' d'olio, richiudo la valvola e ripeto l'operazione fino a quando non avrò rimosso tutta l'aria dal circuito. L'importante è che non manchi mai l'olio nella vaschetta. Pinza rimontata, adesso non mi resta che tenere sotto controllo il livello dell'olio dei freni per qualche giorno. Come sempre ragazzi, se il video vi è piaciuto lasciate un mi piace e iscrivetevi al canale. Alla prossima!